Eravamo rimasti a pagina. L'infanzia e l'adolescenza tra malattie, studi e apprendistato. Il piccolo Amedeo aveva come maestro due persone eccezionali, il nonno e la madre. Il primo Isacco Gershon, uomo di immensa cultura, poliglotta e conoscitore di filosofia oltre che del gioco degli scacchi, instaurò con il nipote un legame molto forte, sia sul piano culturale che su quello affettivo. Ma il tassello più importante per l'educazione e la crescita di Dedo fu soprattutto lei, mamma Eugenia, che al pari di nonno Isacco vantava numerosi talenti e un carattere più che indipendente e forte. Con la sua cultura e la sua tenacia era riuscita a traghettare la famiglia attraverso le varie difficoltà causate dal fallimento dall'attività del marito, insegnando in una scuola materna ed elementare fondata da lei stessa. Oltre a pubblicare articoli su una rivista letteraria, il tutto sotto pseudonimo, perché all'epoca non era buona cosa che una donna riuscisse a mantenersi da sola. Eugenia era particolarmente legata al figlio più piccolo, tanto che nel suo diario Journal della famiglia, che iniziò a redigere nell'86, scrive di lui: un po' viziato, un po' capriccioso, ma jolly come un cœur, carinissimo. Ma joli come un cœur, carinissimo. Viziato ma dolce e con un buon carattere, intelligente e con modi gentili. Così appariva il piccolo Dedo, che a 5 anni sapeva già leggere e scrivere, oltre a conoscere l'ebraico. Eppure il giovane Modigliani appariva come il più debole della famiglia a causa di varie malattie. In effetti non fu per niente fortunato per le condizioni di salute. Intorno ai 10 anni si ammalò di pleurite e nell'estate del 95 la mamma scriveva: Dedo ebbe una grave pleurite e non mi sono ancora rimessa dalla paura tremenda che mi ha fatto. Il carattere di questo bambino non è ancora abbastanza formato perché io possa dare qui la mia opinione. Le sue maniere sono quelle di un bambino viziato che non manca di intelligenza. Vedremo più tardi cosa c'è in questa crisalide. Cosa ci sia in questa crisalide? Forse un artista? Amedeo in seguito si iscrisse al ginnasio e sulla sua ispirazione la madre il 17 luglio del 97 lottò. Dedo non è stato brillante agli esami, il che non mi ha fatto sorpresa dato che aveva studiato molto male tutto l'anno. Comincia il 1 agosto delle lezioni di disegno di cui aveva gran voglia da un bel pezzo. Lui si vede già pittore, a me non piace troppo incoraggiarlo per timore che trascuri i suoi studi per correre dietro un'ombra. Intanto ho voluto contentarlo per farlo uscire un po' da questo stato di languore. Nell'agosto dell'anno dopo la ragazza si ammalò nuovamente, questa volta di tifo. Fu quindi costretta a lasciare il ginnasio, ma a dicembre la madre lasciò che coltivasse la sua passione per la pittura, iscrivendola a un corso nello studio del pittore Guglielmo Micheli, uno dei più talentuosi allievi di Giovanni Fattori, il più celebre tra i macchiaioli, che il giovane Amedeo ebbe anche la fortuna di conoscere proprio nell'atelier del suo maestro.
Quel periodo Eugenio lo descriveva così: Dedo ha rinunciato agli studi e non fa più che della pittura. Ma non ne fa tutto il giorno e tutti i giorni con un ardore sostenuto che mi stupisce e mi incanta. Il suo professore è molto contento di lui. Io non me ne intendo, ma mi sembra che per aver studiato solo 3 o 4 mesi non dipinga affatto male. E disegna benissimo. L'unico disegno di Amedeo che rimane di quel periodo è un ritratto a carboncino del figlio di Michele. Il 1898 deve essere stato un anno orribile per Eugenia. Il figlio piccolo che si ammala e lascia gli studi è il maggiore Emanuele, che 4 anni prima aveva fondato la sezione livornese del Partito Socialista. Viene arrestato a Piacenza, dove era andato per collaborare con la stampa di partito. Venne poi trasferito a Firenze davanti al tribunale militare, che lo condannò a 6 mesi di carcere e un'onerosa ammenda. Margherita Modigliani, l'unica sorella di Amedeo, a pochi anni dalla morte del fratello, scrisse così riguardo a sua madre. Nostra madre è stata una madre eroica per tutti noi, ma nessuna parola può dare un'idea di quella che è stata e di che cosa abbia fatto per questo ultimo figliolo di cui fin dai primi anni aveva intuito la fragilità della salute e la vivacità dell'ingegno. Ha speso per lui gli ultimi resti della sua piccola fortuna e ha lavorato per lui anche quando la sua età e la salute le rendevano penoso il lavoro. Direi che per il momento ci possiamo fermare qui. Stavo pensando che altro che 4, qui ci sono almeno due o tre parti ancora da fare. Alla prossima.